Non sapete che fosse top 7, invece no Ma eh, Martina sclererà questa partita 127.000 sul sì Ma siete psicopatici Avete la 104 Ma tutto bene Qualsiasi cosa da adesso devo stare calma Quindi arriviamo alla musica Per mantenere i family friendly il più possibile Chiaramente, no? Allora, ho delle armi che fanno un po' rigurgitare Quindi questa cosa diciamo che non mi dà molto sollievo E molta tranquillità mentale Ok, già cominciamo a raggiungere un po' di più Il gatto con gli stivali Osserva il nemico per quasi craccarlo Con un'arma veramente leggiadra Va bene, dai Martino non devi sclerare Va bene GG, bella giocata Era molto bravo comunque Deve effettivamente ammettere Come giocatore ci stava, eh Veramente GG, bella giocata Quante cose che vorrei dirti Ma non posso dirti Incredibile Pazzesco Mi ripeterò a dire GG, bella giocata No, no, frate Allora, attiva Ragioniamo un secondo I am My name is Jeff And I don't like you here So please Go away, ok? Thank you Vabbè, raga, mi servono delle cure Non posso andare di certo così Cioè, ho sei lemon soda E uno spritz Ma io vorrei capire Chi è che ha messo tipo più di 100.000 sul sì No, per forza uno psicopatico Cioè, non è normale Letteralmente non è normale questa cosa Cioè, immagina se vinco il game Uno sclero E vince il no Cioè, chi ha votato no Vince tantissimo Sto votando Cioè, ve lo giuro Va proprio Banca piena Ah, così? Mi buzzo un po' di scam Perché c'era una mitaglietta ora Un pompevola per terra? C'è qualcosa che non quadra qua Va bene, arrivederci, eh? Grazie Napoli Grazie Ok, questo qua è il player Che mi farà sfidare Non so perché È proprio una sensazione Di quelle culinarie incredibili Ma calma, ma calma Allora, ragioniamo un secondo Ma calma, calma Non so se niente Non so se niente Buonasera Marescianno Tutto bene? Un po' di mal di testa Mi dispiace Arrivederci Si farà Ma non ce le cure No, vabbè Sua madre ti giuro Il giorno che ti ha concepita Ho detto No, vabbè Non potevo fare un giagis in più Ok, perfetto Grazie di mini shield Ma non ho perso Non ho sclerato Ho detto semplicemente Sua madre poteva fare i giagis Ma non è uno sclero fare i giagis Fare i giagis è un'arte rilassante Per la bocca, ok? Questo non è sclerare Sclerare è altro, ragazzi Cosa cosa non vale? Niente Loro decidono che io ho perso Non ho fatto niente Non ho detto nulla Solamente tua madre Doveva fare i giagis I giagis è una cosa divertente A me piacciono i giagis Vi piacciono i bockings Ok, perfetto Pronto, buonasera Finanza, signori Equitalia Pronto? Non hai pagato le tasse? Evasore Evasore Non puoi competere Non puoi competere con Equitania Mamma mia che botta Mio camare Mi ti faccio stagione un po' la felicità Come ho fatto a farti lo shield Se l'ho craccato? No, fermi un secondo Ok, ora ho capito Alla surping Non capivano Un attimo Questo mi sta di 3 yarder All'arma mitica Vabbè, GG Ok Arriva lo sclero Arriva lo sclero Tiri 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 Pronto, buonasera Anche lei è un evasore? Dobbiamo dire GG, bello shot Mi è piaciuto Veramente Uno shot Sì, sì Bello shot anche il tuo Devo dire Molto bravo Sì, sì Mi dovessi insegnare A fare questo piccolo shot Incredibilmente Pazzesco Guarda, mi bevo una slurp Sì, giovane Buonasera In prima modo Doveva essere i mazzi Eh, raga Non ho mazzi Wee, wee, wee Giovanetto Arriva, amore mio Allora, io capisco tutto Capisco niente Però, cioè Queste azioni un po' cattive Dei miei confronti Non le reputo molto corrette Sinceramente parlando con lei Dottore Uno Due Tre Mi scusi È successo Wasabi No, mi scusi No, se ora mi boxano Tilto, eh Se facevo sta cosa E mi ritrovavo boxata Piangevo Ve lo giuro Piangevo sangue Troppo forte Troppo forte Sono proprio Sono proprio una dura Cinque player Cinque player, ragazzi E potrei finire i games Da scelerare Potrebbe essere la vostra rovina Io ve lo dico Potrebbe essere la vostra rovina Divertente dare fastidio Nel tempo libero Ah, ma la safe di là Vabbè, sono proprio Balboots Giovene Mamma mia Quanto sono potente E la vince Signori E la vince Senza Minimamente Sclerare Cioè Io non voglio immaginare Io non voglio immaginare Chi ha votato no Quanto vincerà, ragà Ma cosa scammati, giavero Ma cosa dici Giustamente Scammati Non ammettete la vostra sconfitta E il vostro Soprattutto Non credere in me È questo che vi ha fottuti Ragazzi Non ho sclerato Non ho Cioè Non ho tilt Sono stata bravissima Vabbè Sono stata bravissima Perché mi è andata bene Perché se mi andava male Alla minima virgoletta E mi impazzisco Cioè io divento Sono irascibile Allora Abbiamo fatto per una bella windraga Alla fine Dai